bella moddari sono rap e benvenuti in questo nuovo spotlight oggi una mod molto bella questa la season mod dal titolo forse avete capito cosa aggiunge questa mod aggiunge le quattro stagioni e devo dire che sono molto realistiche in confronto a minecraft diciamo sono molto belle e aggiungi anche altri due oggetti che ora come vedete c'è clima autunnale non ho capito perché mi esce questa scritta autunno e mi si appanna un po il gioco non lo so comunque credo che questo sia il colore proprio della stagione ma non credo che debba uscire il nome della stagione perché penso che si capisca comunque dovrebbe togliersi però non si è tolta anche perché con l'estate non c'era comunque come vedete aggiunge anche dei fiori nuovi ed è un po più autunnale diciamo del solito poi questo biome minecraft non c'è proprio quindi mentre quello estivo il mio preferito perché ci sono molte spiagge anche se questo è quello un po è meglio caratterizzato questo è fatto molto bene e comunque aggiunge anche questi due questi due oggetti che sono se sono watch cioè ci fa ci dice in che c'è che stagione siamo a che giorno e quanti giorni mancano per cambiare la stagione e poi abbiamo invece questo che termometro che sarebbe la temperatura la temperatura e ci c'è anche che biome in che bioma siamo ad esempio stavo nella foresta ecco ora sono nella riva ora nella foresta e comunque cambiando ci andando più la normalmente sulle spiagge rivolti verso il sole sarà sarà di più la temperatura almeno così ho visto prima ok in alto a destra potete vedere crafting che sono molto semplici in pratica dovete mettere dei pezzi di ferro uno sopra e una sotto poi due pezzi di oro una destra e una sinistra al centro invece mettete la redson per il season watch mentre per il termometro dovete mettere un pezzo di pezzo di vetro sopra poi tre pezzi a forma di di ferro e poi un pezzo di redson sempre al centro e così avete craftato questi due oggetti e spero che questo video vi sia piaciuto anche perché ora mi sta lagando un po e non voglio odio ci sono dei creeper e comunque ci vediamo al prossimo video spero che questo video vi sia piaciuto commentate mettete mi piace iscrivetevi e ditemi se la mod vi piace bella ma che stavo dicendo bella raga stavo dicendo bella moda comunque bella